They've got the whole world in their hands They've got the whole world in their hands A volte c'è una madre A volte c'è un padre A volte c'è un padre e un padre A volte sia padri che madri A volte madre, padre, nonna, nonno, bislacchezie con strani cappelli, un maggiordomo e vecchi zii che mangiano pregiati formaggi puzzolenti Pregiato? Puzzolente? E a volte non c'è proprio nessuno Ma a volte ci sono le scatole Le famiglie sono di ogni forma e dimensione, perfino a rettangolo Le famiglie sono di più